Ognuno di noi ha i propri segreti per stare bene. Perché non scoprirne altri tra le pagine di un buon libro? Book Therapy. Oggi affrontiamo insieme il tema delle biografie e andiamo a consigliarvi tre libri di personaggi molto molto famosi ed entriamo nel segreto delle loro vite private e non solo. Il primo consiglio è questo volume edito dalla 66 and Second, William Finnegan, si chiama Giorni selvaggi. È l'autobiografia di un grandissimo surfista, del suo grande amore per le onde, per l'oceano, per il mare sconfinato e per i viaggi interminabili. Una scelta di vita quella fra le onde, nella ricerca e nell'attesa dell'onda perfetta. Il surf rappresenta per questo volume una ricetta per cambiare la propria vita, per inseguire i propri desideri, ma soprattutto per interpretare la vita in modo diverso, completamente anticonvenzionale e fuori dagli schemi. Il secondo volume che vi consiglio è Artisti rivali, scritto da Sebastian Smee ed edito dalla UTET. È un saggio di arte, ma non parla di arte di capolavori, o meglio, non solo di arte di capolavori, ma è la storia della rivalità e dell'inimicizia di quattro coppie di artisti contemporanei e della loro rivalità più intima, più segreta, le loro inimicizie che sono diventate la fonte, la vera fiamma che li ha spinti ad arrivare a vertici altissimi della storia dell'arte. E quindi questi piccoli battibecchi e litigi fra Degas e Manet diventano il vero spirito con cui un artista può arrivare a compiere delle opere bellissime. È un libro molto intimo, molto personale e non è semplicemente un racconto di pettegolezzi. Il terzo volume è la biografia di Freddie Mercury, appena uscita ed edita dalla Oepli. Affronta la vita pubblica e privata, cronologica e non solo, vita e opere proprio di un grandissimo artista, conosciuto da tutti. È ricco di immagini fotografiche, di schemi, di tabelle cronologiche che ci aiutano a ripercorrere la vita di un grande artista, noto a tutti, ma soprattutto ci permette di conoscere meglio i testi delle sue canzoni e la sua grandissima capacità di fare spettacolo su un palcoscenico.